Partiamo dalla nascita, naturalmente. Qualcuno ha detto: con la procreazione noi stessi trasciniamo le vite sulla terra, nella valle della sofferenza, nel deserto della corruzione. È stato mai chiesto a qualcuno, prima di nascere, se voleva venire qui, in questo inferno? Ma i tuoi genitori volevano un figlio, ed ecco un figlio delle coincidenze, concepito ad una certa ora, forse di sera o di mattina, in un tale mese, un certo anno. Nasci nel pianto. Ora ti portano a casa dall'ospedale con una targhetta, ieri si partoriva in casa. Genitori all'inizio opprimenti, hai troppo caldo, troppo freddo, non lo sanno. Mangi troppo, la testa ti scoppia, non lo sanno. Piangi. Dopo qualche mese le punture, nessuno sa cosa ti aggiungono. Ricevi le tue dosi, dicono per preservare la tua vita. Quella che hai non è sufficiente e Dio non vede niente. Uno shock. Per 3, 4, 5 anni non ricordi più nulla. In seguito qualche vago ricordo, un posto, un odore, ma niente di più. Devi sperare in genitori coscienziosi che almeno non scivoli dalla culla o durante il bagno e non abbia un fratello crudele. E devi poter contare sull'aiuto di qualche nonno per superare l'inesperienza dei tuoi genitori. Poi le storie della guerra e delle immigrazioni, le streghe e i lupi mannari, la lotta per la propria affermazione all'asilo e a scuola, i compagni prepotenti, i bulli, i parenti invadenti. I maestri gridano, ti plasmano come un pupazzo, ti comprimono, ti devi adeguare e conformare. Pensi che sia normale, che sia tutto regolare. Non sai ancora che i parassiti e i preti, anime nere onnipresenti, hanno già creato la ragnatela. Alcuni piccoli conoscenti rimangono per strada, uno cade dalla rupe, uno muore dentro il lago. Sei già un sopravvissuto. I genitori sono occupati con il lavoro, sei nella terra di nessuno, in attesa che passino gli anni, elementari, medie, liceo, magari università. Rapporti difficili, tristi compleanni, imitazione dei compagni più ricchi. Perché non sei ricco anche tu? Da quale famiglia vieni? Come ti devi vestire? Ti senti un ribelle, i genitori litigano, non capisci i loro sacrifici per la lavatrice, per il frigorifero. Con la TV comincia l'alienazione, perdi il contatto con il prossimo, sei solo. Il pensiero fisso del sesso ti blocca. Tutto il resto viene messo da parte. Esperienze frustranti, approcci sbagliati, una ragazza al cinema a ballare, comincia la ripetizione. Il tempo vola. Le proteste giovanili, il 68, il Vietnam, il Napalm, gli americani. Hai incontrato i tuoi padroni. Ti vorresti vendicare, ma non sai di cosa o di chi. I giornali aggiungono paura. La musica ti fa sentire meglio. Liceo, docenti e compagni presuntuosi, scopri la politica, hai capito qualcosa, bisogna cambiare la società. Arriva il diploma, occorre un lavoro o l'università. Cominci a fumare, bevi una birra, poi un'altra, l'ambiente esterno ti condiziona. Ti fanno vedere lo sbarco sulla Luna e tu ci credi. Poi la patente, una moto, una macchina usata, la fidanzata, la gelosia, la rottura, stai male, muoiono i nonni. Ti dispiace per un po', ma non sai veramente cosa hai perso. Ci vuole un viaggio, una vacanza. Sogni una laurea, un lavoro decente, una casa in periferia con dei figli. Gli amici seguono direzioni diverse, ti chiudi, ti sposi. L'amore, qualcuno l'ha descritto così. Tu dici di amarmi e so che non ti posso credere, perché io, che pure ti amo tanto, non ti amo abbastanza. Ma è comunque l'amore che nasconde all'inizio i problemi economici, l'irraggiungibile stabilità.
I soldi non sono importanti, ti dici, leggi dei libri, compri altri libri per approfondire le stesse bugie, credi che ci sia una soluzione da qualche parte, ma non c'è, solo tentativi. Nessuno sa niente di niente, acquisisci una patina pseudo-intellettuale, scrivi poesie, alcune tematiche ti coinvolgono, ma non sai a cosa credere, in cosa sperare. Forse puoi evitare gli errori degli altri, ma non è così. Sei condannato a rifare lo stesso cammino. Cominci a fare i discorsi che prima non volevi sentire. La rivoluzione è finita. Capisci che anche la storia è un'invenzione, proprio come la religione e la democrazia. La democrazia che ci viene dalla Grecia, ma gli dei non erano democratici e venivano da Iperborea. Rinascimento, nascere di nuovo, ma che significa? Risorgimento, uscire dalla tomba, ma a cosa si riferisce? Di cosa si parla? Leggi altri libri, intuisci delle cose, la forma della terra, ma tanto chi ti crede se scopri che il mondo è un altro mondo e fino a poco tempo fa c'erano i giganti? Ma è sempre l'America che comanda. Bugie, bugie, non c'è nessun Dio, al massimo un creatore di cupole, ma perché riempirla con tanti parassiti e tanti cloni a bocca aperta? Ti guardi allo specchio, anche se chi ha figli non ha tempo di guardarsi allo specchio. Ti scopri sensibile, non lo sapevi, ma chi sei veramente? Cominci ad avvertire la matrice. In TV e sui giornali vedi sempre gli stessi personaggi, anno dopo anno, gli intoccabili, gli ipocriti, i sadici piangenti. Decidi che non puoi fidarti delle notizie ufficiali. Così cominci a fare ricerche sulla rete. La geografia è tutta differente, raccogli qualche foto delle anomalie, qualche cartolina. Scopri che le pietre ti insegnano cose vere, parlano di antiche civiltà. Ma ora anche la rete si è trasformata in una discarica demenziale, così non c'è più niente di reale, solo uno tsunami di parole, dette anche informazioni. Tutti si aspettano parole, non si può fare altro che aggiungere parole. Non credi a niente e a nessuno, ma esiste davvero la solidarietà. Scopri una vena artistica, dipingi, scrivi, arredi la tua casa, ma vieni trasferito. Un altro passo avanti avviene col dolore, è questa esperienza che apre la mente. Chi sei e quanto vali lo stabilisce il dolore. Molte cose cominciano a non quadrare. Un uomo solo ha fatto 100 statue, non può essere vero. Intanto sembra che il sole sia più bianco, più vicino e più veloce, ma questo a chi lo dici? Nessuno batte ciglio. E gli astronomi esistono davvero? Monotonia, ripetizione, si accavallano i problemi. Ripensi a te da piccolo. Dove sono andati tutti quanti? Dove siete? Ricordi una poesia? Il mio primo amore è una farfalla blu volata in cielo. Non la ricordi quasi più. Poi anche la tua generazione arriva al punto di non ritorno. Una guerra, un'isteria collettiva. La scienza è solo religione, una nemica, magia nera che contagia tutti quanti. Ora sai per certo che ci sono i parassiti. Anzi, dire parassiti ormai è poco, si tratta di nemici, estranei che ti vogliono cancellare, anche se subdolamente lo chiamano un atto di amore. Sei una cavia delle multinazionali. Molti pensano ancora che la nostra non sia una dittatura perché dicono si può parlare di tutto senza essere perseguitati o eliminati. Ma ora l'ostracismo viaggia nella rete. C'è il rischio di fare apologia di qualcosa che il sistema non gradisce o di negare qualcosa che invece al sistema piace. L'apparato informativo è gestito da categorie di cui non puoi fare i nomi e per definire alcune cose devi usare dei giri di parole. La dittatura si è evoluta, è diventata sanitaria e se ti lasciano ancora parlare è perché in questo modo aumenti il loro potere,
la loro invincibilità. Il controllo sulle idee è ormai totale. Fabbricano i presidenti, i giudici, gli scrittori, fanno la cultura e tu non puoi nemmeno dubitare. Non esisti se non ti adegui e devi essere per sempre un povero malato. E scopri che c'è anche un museo da qualche parte che inneggia alla puntura. Finalmente c'è il risveglio, scocca la scintilla, ma per ogni risvegliato ci sono migliaia di bambini che vengono indottrinati ad ogni ora. Quindi a cosa serve essere risvegliati? Anche il risveglio ha dei risvolti strani. Puoi aspirare alla verità e alla saggezza, ma al tempo stesso non puoi impedire che si alimenti il male sulla terra. Non puoi costringere tutti quanti a essere migliori. Intanto i padroni segreti delle nostre vite programmano le menti, hanno le loro agende e si servono degli attori per eseguire le loro volontà. Contemporaneamente 500 miliardi di informazioni al secondo soffocano l'etere e trasformano la nostra coscienza. La matrice forse non sarà come quella del film, ma è reale. È come un liquido eterico amniotico fatto da miliardi di bit di informazione e spazzatura, che ti rendono incapaci di decisioni personali, ti costringono in una specie di sonno metafisico, in cui prendono forma i cloni, gli avatar, i demoni, le presenze strane, gli ologrammi. È un insieme di programmi artificiali, forse creati da Lucifero in persona migliaia di anni fa. È una nebbia, un'oscurità che ti impedisce di vedere cosa succede intorno a te. È difficile uscire da questo appiattimento e dopo il risveglio inizia un percorso ancora più spinoso, perché si capisce non solo di vivere in un sistema falso, ma che il sistema non ti lascerà mai andare in pace, che tu lo voglia oppure no. Ora la paura è la nuova filosofia di vita. Qualcuno è riuscito a sfuggire in questo giro, ma il prossimo sarà molto più pressante. Guerra o epidemia e ci resteranno in tanti. I guitti alla TV faranno il resto per ingretinire la popolazione, che si convincerà della necessaria autodistruzione. Che valore quindi può avere il tuo risveglio? È solo sopravvivenza e autoconservazione. Ora miri alla pensione, i tuoi figli sono lontani, oppure non hai avuto figli, ma niente ha più molta importanza. C'è il rito del supermercato, delle scorte alimentari, poi una malattia e una badante ucraina di Jitomir, che ha perso un figlio alle porte di Bakhmut. La fine si avvicina, non serve più a nessuno. Guardi i manifesti funebri, un altro se n'è andato. Meglio fermarsi qua. Intanto i nemici dell'umanità preparano un'altra guerra. Ma sì, facciamo questa guerra. Ora è il russo l'infedele, che togliendoci il petrolio spegne tutte le candele.